Musica i rimparsi sono in arrivo ah l'ho parliato qua i rimparsi sono in arrivo e niente qui abbiamo un altro equipaggio dentro mi servo non pure il suo team è nella clama sicura mi hanno un peccato compagno tornato in campo dai passi il quinto valla del equilibrio serio i bastardi mi stanno sparando stagliati si prende le tassine da quel periodo stagliati una parte del tuo team è fuori dalla zona sicura arriva la staggo con mortaglio alleato arriva la staggo con mortaglio alleato venito al volo uccidere non ci posso credere pensa a te se vince dai fk fantasma